Ciao a tutti ragazzi e bentrovati in questo nuovo episodio di Last Week in Japan sul nostro canale Our Eyes Your Eyes. Prima di cominciare il video ovviamente voglio ancora ringraziarvi di tutto il supporto che ci state dando e voglio ricordarvi di iscrivervi al canale, cliccare la campanella delle notifiche e seguirci sui nostri social media. Scusate ma ho dimenticato di aggiungere una news la settimana scorsa perché sabato scorso il vulcano Sakurajima ha deciso di eruttare. Purtroppo la colonna di fumo si è innalzata a ben 5 km e mezzo. Non ci sono stati feriti, non ci sono stati morti, quindi è anche una bella notizia, però ad oggi non ci si può avvicinare al vulcano se non con una distanza di sicurezza di 2 km come minimo. Quindi per tutte le persone che si recheranno nella prefettura di Kagoshima e quindi nel Kyushu, state attenti perché non potete andare molto vicino a questo vulcano ancora parzialmente attivo, quindi attenzione, mi raccomando. Ma ora torniamo alle news di questa settimana appena passata, ce ne sono tantissime e io voglio cominciare, come vi ho preannunciato settimana scorsa, con la parata che ha annunciato ufficialmente l'incoronazione del nuovo imperatore e della nuova imperatrice del Giappone, Naruhito e Masako. Devo dire ragazzi che questa parata è stata la ciliegina sulla torta, perché la sera prima, quindi il sabato sera, c'è stato una sorta di mini concerto davanti al Palazzo Imperiale che ha visto come protagonisti anche gli Arashi, che è questa grande boy band di successo degli ultimi 20 anni qui in Giappone. Hanno cantato una canzone molto positiva, molto propositiva, e sulle note di Daijoubu, Daijoubu, che vuol dire andrà tutto bene, l'imperatrice Masako si è letteralmente commossa. Per quanto riguarda la parata, anche quello è stato un successone ragazzi, perché domenica pomeriggio, precisamente verso le 2:30, 120.000 persone hanno atteso la parata ufficiale. Un successone enorme, devo dire. La macchina che trasportava l'imperatore e l'imperatrice è passata per Akasaka, che è una delle zone centrali di Tokyo, molto rinomata e anche molto importante. Sono molto contenta per Naruhito e Masako e adesso è il momento per loro di incominciare questa nuova avventura, anche se devo dire che le cerimonie ufficiali per l'incoronazione non erano finite con la parata, perché giovedì notte Naruhito ha dovuto partecipare all'ultima cerimonia, in questo caso shintoista, prima della fine delle ufficializzazioni. Questa cerimonia si chiama Daijosui e ha dovuto farlo proprio per ultimare tutti i rituali possibili prima dell'effettiva incoronazione, mettiamo così. Lunga vita a Naruhito e Masako e in bocca al lupo per il vostro lavoro. Speriamo che negli anni futuri tutto vada per il meglio. Ma ora parliamo di Fukushima. Come ben sapete, quasi 10 anni fa, nel 2011, ci fu un grandissimo terremoto con annesso tsunami che ha creato un sacco di problemi, soprattutto nella zona di Fukushima. Ebbene, dovete sapere che un sacco di zone agricole presenti in quel territorio non sono più coltivabili, a causa, logicamente, di tutte le radiazioni che si sono sviluppate come conseguenza al terremoto in questione del Tohoku, che è stato uno dei più grandi terremoti visti qui in Giappone, di magnitudo 9. Quindi il governo giapponese che cosa ha deciso di fare? Bene, in quelle zone dove non si può più coltivare nulla, si è deciso di passare ad un'energia di tipo rinnovabile, come quella dei pannelli solari o anche l'energia eolica. C'è anche da dire che il costo è parecchio ingente, anche perché per costruire tutto questo impianto servirebbero 2,7 miliardi di yen. Speriamo che questa cosa vada a buon fine e come idea non sarebbe male, l'importante è che abbia i suoi frutti e che dia una nuova possibilità a quelle zone di poter creare energia e di poter essere utili. Ma torniamo alle nostre care Olimpiadi, perché il 13 novembre c'è stata ancora la possibilità di ottenere i biglietti ufficiali per partecipare alle prossime Olimpiadi di Tokyo del 2020. Molte persone speravano di comprare questi biglietti, ma alla fine sono stati venduti solo a coloro che risiedevano in Giappone, quindi possibilità per gli stranieri o per coloro che abitano al di fuori della terra del sollevante non ce ne sono stati. I biglietti sono stati venduti e si spera che lo stadio sia sempre pieno tutti i giorni. Io vi ricordo che le Olimpiadi del 2020 a Tokyo si terranno a partire da fine luglio fino al 9 agosto, che dovrebbe essere l'ultimo giorno appunto di questo grande evento, ma c'è
come sempre, un problema, perché dovete sapere che l'IOC, che è l'International Olympic Committee, ha avuto da ridire sempre sulla maratona. Come ben sapete, vi ho già preannunciato che la maratona non verrà più svolta a Tokyo, ma sarà spostata a Sapporo per quanto riguarda il grande caldo infernale che c'è a Tokyo solitamente ad agosto. Ma il problema adesso è un altro, perché se alcune persone vogliono che la maratona venga fatta l'ultimo giorno delle Olimpiadi, cioè il 9 agosto, altre persone non vogliono. L'IOC è assolutamente d'accordo col dire che la maratona maschile deve essere fatta il 9 agosto, quindi l'ultimo giorno, perché è anche uno degli eventi che chiude tutto l'evento in sé. Ma gli organizzatori di Tokyo lo trovano un po' un problema, perché durante quel giorno ci sarebbe anche la cerimonia di chiusura delle Olimpiadi. L'IOC dice ma non è un problema, perché le premiazioni verranno fatte a Tokyo e nello stesso tempo la maratona viene fatta la mattina e poi gli atleti prendono un aereo da Sapporo a Tokyo, tanto ci mette un'ora e mezza, e la sera sono tutti lì pronti per la cerimonia di chiusura. Questa è ancora una proposta, vedremo se il tutto verrà portato a termine. Io vi saprò dire ovviamente nelle prossime settimane quale sarà stata la decisione definitiva. Intanto incrociamo le dita e speriamo che questo Sapporo-Tokyo venga portato avanti senza alcun problema. Ma rimanendo in tema di Olimpiadi, anche se il discorso si sposta un po' su qualcos'altro, è venuta a galla una notizia abbastanza strana, perché tra il 2013 e il 2015 sono state rinvenute le ossa di ben 187 corpi umani proprio in quella zona dove si sarebbe dovuto costruire il grande stadio che c'è adesso e che è pronto per le Olimpiadi. Si sa, da quello che si è scoperto, che questi 187 scheletri umani, quindi questi resti umani, deriverebbero da un tempio buddista con annesso cimitero che ci fu tra la fine del 1700 e l'inizio del 1900. Ovviamente poi questo tempio venne smantellato e durante gli anni sottoterra sono rimasti questi resti che non sono stati scoperti fino a quando non hanno deciso di scavare per poter costruire il grande stadio delle Olimpiadi. Quindi durante gli anni c'è stata una grande collezione di resti umani che verrà messa per intero all'interno di un deposito resti umani che si vuole costruire a partire dall'anno prossimo. Non so esattamente il luogo in cui verrà costruito questo deposito, ma sicuramente sarà presso il centro di Tokyo, da quelle parti. Ma adesso parliamo ancora di meteo, perché ragazzi, io vi dicevo la scorsa settimana che a Hokkaido è cominciato a nevicare. Verissimo, c'è stata la prima neve, ma devo dire che questa settimana continua a nevicare in Hokkaido, quindi state pronti se dovete raggiungere quella zona in particolare in Giappone, premunitevi, cappotti, sciarpe, guanti e quant'altro, scarpe, perché continua a nevicare. Siamo già arrivati a -2 gradi, Sapporo, Abashiri, Asahikawa, ecco, tutte quelle zone sono piene di neve. Si aspettano anche 50 cm da un giorno all'altro di neve, quindi voglio dire, non è una cosa da poco. Devo dire ragazzi che siamo un po' in anticipo. Come ben sapete, a febbraio in Hokkaido c'è, come tutti gli anni, il Snow Festival, quindi il festival dedicato alla neve. Ma siamo ancora a novembre, non oso immaginare cosa potrà succedere fino a febbraio. Restate con noi e io vi farò sapere le news che continuano ad arrivare. Ora parliamo di qualcosa che piace sicuramente a tutti quelli che vengono in Giappone, ovvero i combini. Cosa sono i combini? Sono i classici convenience store, tutti quei negozietti aperti 24 ore su 24 che offrono da mangiare, da bere, eccetera eccetera, quindi patatine, snack, sandwich, onigiri, quindi polpette di riso, insomma qualsiasi cosa voi vogliate. Ebbene ragazzi, uno dei brand più famosi di combini qui in Giappone, il Family Mart, ha deciso che forse è il caso di non tenerli più aperti 24 ore su 24. Voi vi chiederete come mai? Beh, i problemi sono due. Il lavoro è troppo e quindi le persone non riescono più a stare dietro a questi combini, e seconda cosa, bisogna pagare un sacco di persone perché lavorino 24 ore su 24, ovviamente distribuiti a turni. Quindi per 16.000 combini a partire dall'anno prossimo ci sarà la possibilità di tenerli aperti dalle 7 della mattina alle 11 della sera. Il tutto dipenderà dai proprietari di ciascun combini. Forse non lo sapete, ma ogni combini ha un proprietario
e sarà proprio lui a decidere se tenere aperto il proprio combini dalle 7 alle 11 della sera o se fare 24 ore su 24. Personalmente so che molti turisti sono molto affezionati ai combini proprio per questo motivo, cioè che quando uno ha bisogno di bere qualcosa, di mangiare qualcosa, uno snack notturno eccetera eccetera, si fiondano nei combini, sanno che è sempre aperto e non gliene frega niente a nessuno. Però c'è da tener conto anche del fatto che non deve essere una realtà semplice. Comunque ragazzi, non vi preoccupate, perché questa non è ancora una cosa categorica e può anche essere che in futuro i combini decideranno di rimanere comunque sempre aperti 24 ore su 24. Anche in questo caso vi farò sapere nelle settimane successive cosa accadrà. Ma passiamo allo spettacolo adesso, perché ragazzi, la notizia che sto per darvi è stata una tragedia per tantissime ragazzine, donne e quant'altro, perché uno dei membri degli Arashi, la stessa band di cui vi parlavo prima riguardo l'imperatore e l'imperatrice del Giappone, l'esibizione eccetera eccetera, si è sposato. E è un dramma, perché un sacco di ragazzine, un sacco di donne, anche mature, devo essere sincera, continuano ad oggi a seguire gli Arashi, che hanno un grandissimo successo qui in Giappone, e devo dire la notizia ha accontentato molte ma anche fatto soffrire tante altre. Il membro in questione che si è sposato è Nomiya-san, quindi è stato lui a rilasciare personalmente le dichiarazioni di essersi già sposato con una signora sui 38 anni, direi, sconosciuta al mondo dello showbiz, anche perché lui non ha voluto fare nomi, ha voluto precisare che non è del mondo dello spettacolo e quindi ha preferito lasciare tutto nell'anonimato. Comunque sia, Nomiya-san, congratulazioni per questo matrimonio, e vediamo quando sarà il turno di tutti gli altri, sarà una tragedia assoluta. La settimana scorsa vi ho parlato del Nintendo Switch, che ha venduto 10 milioni di pezzi qui in Giappone, è stato un grandissimo successo. E devo dire che mi ricollego alla notizia che sto per darvi adesso, perché Akimori Masuda ha detto espressamente che giocare ai videogame è come essere dipendenti dalla droga. Quindi è come essere proprio tossicodipendente. Questa cosa ha fatto indispettire molte persone, altre persone invece sono state d'accordo con quanto ha detto Masuda-san. Se voi venite qui in Giappone ed entrate in un treno, entrate in un autobus, addirittura camminate per strada, trovate un sacco di persone che sono sempre lì attaccate ai cellulari, e voi direte cosa staranno facendo di così importante? Beh, giocano ai videogames che possono essere scaricati gratuitamente o meno sugli smartphone, sugli iPhone eccetera eccetera. Ebbene, voi cosa ne pensate ragazzi? Giocare ai videogiochi è sinonimo di dipendenza oppure no? Io da un lato concordo con lui, sono convinta che uno quando comincia a giocare a questi giochetti eccetera eccetera, una cosa tira l'altra e non si finisce più di giocare. Io ho detto la mia, ora aspetto la vostra opinione. Taratatan, parliamo di anime, perché come sempre concludo i video parlando proprio di questo. Cominciamo subito con la Kyoto Animation, perché ha rilasciato una news molto importante che riguarda il film di Free. Come sapete, il film di Free doveva uscire il prossimo agosto 2020. Purtroppo è arrivata la notizia da parte di Kyoto Animation che verrà posticipata l'uscita di questo film per ovvi motivi, ma anche per complicazioni varie. Quindi è una notizia un po' triste, però sono anche convinta che sia meglio così. Loro devono prendersi il loro tempo, devono riprendere i lavori che stavano continuando e ultimando, ed è giusto che queste cose vengano fatte per bene. Quindi Kyoto Animation, non ti preoccupare, quando uscirà il film ce lo farai sapere, noi andremo a vederlo sicuramente. E rimango comunque in tema Kyoto Animation, perché adesso parliamo di un altro capolavoro e sto parlando di Violet Evergarden. Come ben sapete è già uscito il Gaiden, che è questo film che non aveva niente a che vedere con la storia principale, era una storia a sé, ed ha avuto molto successo, tanto che era previsto che uscisse in Giappone solo per 3 giorni, ma poi hanno prolungato la visione di questo film, quindi devo dire che è andata molto molto bene come esperienza. Ma parliamo invece adesso del film che dovrebbe proseguire la storia principale. Violet Evergarden ha una data ufficiale. Finalmente ragazzi sappiamo quando questo film l'anno prossimo uscirà nelle sale giapponesi, ovvero il 24 aprile 2020. Siamo tutti pronti a vedere questo film, che in realtà doveva uscire a gennaio 2020, ma anch'esso è stato spostato per ovvie ragioni,
e io non vedo l'ora, perché a me Violet Evergarden è piaciuto tantissimo. Voi fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate di questo anime, di questa storia, se vi è piaciuto, se non vi è piaciuto, ditemi la vostra, insomma. Concludo ragazzi con il re delle vendite, con il manga, adesso anche anime logicamente, che ha venduto e che sta vendendo un sacco. Io sto parlando di One Piece. Come ben sapete è uscito recentemente il nuovo film One Piece, che ha anche celebrato i 25 anni dall'inizio di questa storia, di questo manga, e sto parlando ovviamente di One Piece Stampedo. In giapponese dicono Stampedo, in inglese Stampede. Comunque parlo di questo film ragazzi perché ha riscosso un grandissimo successo planetario. Pensate che ha incassato 9,3 miliardi di yen questo film. È stato un grandissimo successo, quindi complimenti a tutti quelli che hanno contribuito a questo successo di One Piece. E ho un'altra news per concludere questo video, sempre riguardante One Piece. Come ben sapete Oda in qualche intervista recente ha detto che One Piece finirà tra 5 anni, e qualche giorno fa è stato intervistato anche Takuma Naito, che è uno degli editori del manga. Se all'inizio lui pensava che 5 anni non fossero sufficienti visto l'andazzo, ha recentemente precisato che, guardate, se Oda ha detto che probabilmente tra 5 anni la storia sarà conclusa, effettivamente avrà le sue ragioni e probabilmente sarà proprio così. Quindi abbiamo una seconda conferma che probabilmente One Piece ci lascerà tra 5 anni. Devo dire è stato abbastanza lungo, sufficientemente lungo, quindi chissà, staremo a vedere se effettivamente tra 5 anni ragazzi One Piece sarà concluso. Penso che sarà veramente uno shock per tutti noi. Bene ragazzi, con questo video io vi lascio, vi saluto e ci vediamo settimana prossima con tutte le news più importanti, tra anime, news in generale, politica, Olimpiadi, meteo, insomma un gran bel miscuglio. Non dimenticatevi di iscrivervi al canale e di seguirci sui nostri social media. Io vi mando come sempre un grande bacio e alla prossima settimana dal Giappone. Ciao ciao!